Immacolata, Vergine Bella, di nostra vita, Tu sei la stella, fra le tempeste, debili di cuore, di chi ti invoca, Madre d'Amore. Siamo peccatori, ma figli tuoi, Immacolata, prega per noi, siamo peccatori. Sia lodato Gesù Cristo Oggi mediteremo i misteri del dolore del Santo Rosario O Dio, vieni a salvarmi Signore, vieni presto in mio aiuto Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen O Gesù, perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose della Tua misericordia Maria, Regina della Pace, prega per noi Nel primo mistero del dolore Contempliamo Gesù che agonizza nell'orto del Gezzemani Proviamo a pensare a Cristo Questo verbo fatto uomo Che è in agonia Per la salvezza nostra Sta andando verso il martirio Quindi un'angoscia incredibile E comincia a sudare sangue E si sente anche abbandonato dai Suoi Focalizziamoci su questa immagine Padre nostro, che sei nei cieli Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno Sia fatta la Tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Ave Maria, Madre di Dio Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con Te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio ed ora è sempre Nei secoli dei secoli, Amen O Gesù, perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose della Tua misericordia Maria, Regina della Pace Prega per noi Nel secondo mistero del dolore Contempliamo Gesù flagellato alla colonna Il Cristo Il nostro grande amore Ora è legato su di una colonna È flagellato Dobbiamo ricordare Che la maggior parte dei condannati moriva sotto la flagellazione Talmente era cruenta E Cristo sopporta Tutto questo Per amore Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno Sia fatta la Tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ame Gloria al Padre Al Figlio e allo Spirito Santo Com'era nel principio ed ora è sempre Nei secoli dei secoli Ame O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della Tua misericordia Maria Regina della pace Prega per noi Nel terzo mistero del dolore Contempliamo Gesù Coronato di spine Cristo Che accoglie Con grandissima disponibilità Queste spine Pensate che queste spine Erano circa di sette centimetri Conficcate nel suo cranio Con disprezzo Perché egli diceva la verità Ossia Che è Il re E le sue creature Con una cattiveria Infinita Gli fecero sì la corona Ma una corona di dolore Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Maria Regina della pace Prega per noi Nel quarto mistero del dolore Contempliamo Gesù Che sale al Calvario Carico della croce Gesù si avvia Dopo tutte queste torture Che ha subito A compiere questo tragitto Di circa due chilometri Con un pezzo della croce Orizzontale Di circa trenta chili Provate a pensare E si dirige Verso la croce Ringraziamolo sempre E non perdiamo mai di vista Questa sua immagine Padre nostro Che sei nei cedi Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi Il nostro pane quotidiano E rimetti a noi I nostri debiti Come anche noi Li rimettiamo Ai nostri debitori E non abbandonarci Alla tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Com'era nel principio Ora e sempre Nei secoli Dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco Dell'inferno Porta in cielo Tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Maria Regina della pace Prega per noi Nel quinto mistero Del dolore Contempliamo Gesù Che muore crocifisso Gesù Cristo Quanto amore Ci hai donato E ancora Ci doni Tu lì inchiodato Con tre chiodi Accuminati Ti sei lasciato Traforare Per salvarci Proviamo allora a pensare Quanto è orribile La bestemmia Quando sentiamo qualcuno Che commette Questo gravissimo peccato Recitiamo dentro di noi Una preghiera Perché a Cristo Si deve solo amore Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi Il nostro pane quotidiano E rimetti a noi I nostri debiti Come anche noi Li rimettiamo Ai nostri debitori E non abbandonati E non abbandonarci Alla tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ed ora è sempre Nei secoli Dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco Dell'inferno Porta in cielo Tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Maria Regina della pace Prega per noi Salve Regina Madre di misericordia Vita Dolcezza Speranza Nostra Salve A te ricorriamo Noi esuli Figli di Eva A te Sospiriamo Gementi E piangenti In questa valle Di lacrime Orsù dunque Avvocata nostra Rivolgi a noi Quegli occhi tuoi Misericordiosi E mostraci dopo Questo esilio Gesù Il frutto benedetto Del tuo seno O clemente O pia O dolce vergine Maria O vergine Maria Madre della chiesa A te raccomandiamo la chiesa tutta Tu che sei chiamata aiuto dei pastori Proteggi e assisti i vescovi nella loro missione apostolica I quanti Sacerdoti e religiosi Laici Li aiutano nella loro ardua fatica Ricordati di tutti i tuoi figli Avvalora presso Dio le loro preghiere Conserva salda la loro fede Fortifica la loro speranza Aumenta la carità Ricordati di coloro che versano nelle tribolazioni Nelle necessità Nei pericoli Ricordati di coloro soprattutto che soffrono persecuzioni E si trovano in carcere per la fede A costoro O vergine Concedi la forza e affretta il sospirato giorno della giusta libertà Fioretto Decidi di allontanarti da qualche cosa o da qualcuno che sai per te essere un pericolo fisico e morale e chiedi coraggio a Maria Giaculatoria Madre mia Fiducia e speranza In te mi affido e abbandono Tutta pulcra è Maria Tutta pulcra è Maria Tutta pulcra è Maria Originalis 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 Grazie a tutti. Tu, Letizia, Esael, tu, glorificenzia, poveri nostri, tua voca da peccatoru. Tu, Letizia, Esael, tu, glorificenzia, tu, Letizia, Esael, tu, glorificenzia, tu, Gloria, Grazie a tutti.